nel senso che comincio con una poesia che si intitola Primo d'aprile, anche se non siamo ad aprile. Tutti quei professori, qui presenti o altrove, dovrebbero insegnare vita e non solo parole vuote, sempre presenti all'appello. Tutti quei genitori qui presenti o altrove dovrebbero essere accorti, essere più grandi dei figli e non muti i pali della luce o figli scoperti con pistole ad acqua. Tutti quegli amici qui presenti o altrove, quelli che fanno concorrenza ai fantasmi forse addirittura più banali della stupidità che portano in giro, sorrisi vuoti e finti presenti solo altrove. Tutti quegli idioti qui presenti o altrove, che si contentano del divulgato. La verità è palese, ma come ciò che sta sotto agli occhi, anche lei è ben nascosta, rendendo saggio ogni stupido dotato di bocca. Tutte quelle credenze, mie, tue, loro, degli altri, che attingono sempre allo stesso pozzo, ma si fanno la guerra, perché hanno faccia diversa ma hanno lo stesso culo. Tutte quelle persone che si arrabbiano senza saper fare altro costituiscono un gruppo di emarginati che prima o poi scoppierà, sporcando di verità tutto ciò che sta intorno. Spero solo, e lo spero davvero, che questo o quel che vuole essere sia scoppi in fretta e imbratti chi è solo carta bianca scarabocchiata di primo d'aprile. Margherita. Come quel fiore si chiude la notte, alcune mie bandiere scompaiono in mancanza di luce. Questo sembra bastare a far tremare la terra e così, naturalmente, provvede a corazzarsi quando il buio e l'oscurità schizzano sull'erba come mercurio sul marmo, seminando rocce antimissile. Come fiori che nascono fra muri, quelle bandiere di pietra non sventolano e ne proteggono, ridotte a unico bersaglio di umane oscurità, margherite che ormai restano chiuse anche di giorno. Poesia. Poesia per chi ha qualcosa da dire e chi non può. Poesia per chi ha molte risposte e poche domande. Poesia per chi non ha imparato nulla e per chi ancora non lo sa. Poesia per un Dio e per tutti gli altri. Poesia per convinzioni irrevocabili. Poesia per sassi scagliati. Poesia per sangue versato. Poesia per sangue bevuto e ignorato. Poesia per ideali e per rivoluzioni. Poesia per ignoranza, sia bianca che nera, dove la bianca è inconsapevole e quella nera manca d'ogni altra cosa. Poesia per chi la scopre possa avere una stella in più. Poesia per chi la legge possa vivere storie e antenati. Poesia per chi la scrive possa dimenticarsi all'istante di quello che scrive. Signor Dio, signore intelligenza, io non sono una bomba, non sono un bambino ucciso, non sono Hamas e non sono Israele, non sono neppure Sudan e Mali, Siria e Libano, non sono neppure Hutu né Tutsi, per non parlare di infibulazione, non sono neppure quello, non sono arti mutilati e neppure malattie, e neppure l'aspirina che basterebbe a guarirle, men che meno sono la concezione che la vieta e quella che autorizza fame, mosche e pance gonfie. Non sono l'Islam e non sono cristianesimo, non sono le crociate e non sono gli egizi, non sono uno schiavo, non sono né strega né stregone,
Non sono un bunker, non sono un campo di concentramento e non sono una prigione e non sono un mortaio. Non sono una pistola, un fucile o un sasso scagliato, neppure l'acido sul viso. Non sono neppure un missile in testa a un ospedale e non sono un'ambulanza che spriccia solo quando parte e mai quando torna. Non sono un capo di Stato corrotto, né un partito estremista da un lato o dall'altro, neppure un cittadino che si riempie la bocca di parole senza sapere da dove vengono. Non sono né bianco né nero. Non sono il Papa e non sono Maometto, non sono Buddha e altro e ogni altro nome abbia avuto questa concezione e il relativo movimento. Non sono stupido e non sono tuttavia molto intelligente, ma so di certo che non sono una madre che piange perché non più madre. Non sono la pazzia dell'uomo e soprattutto non sono tutte le sue concezioni. So adesso tutto quello che non sono, ma escluso questo, non può restare altro che quello che sono. E come si fa a mettere tutto in pratica, Signor Dio e Signora Intelligenza? Gabbia. Eppure non è mai stato troppo scontato, ma dopo tutto siamo una gabbia, dentro a una gabbia, dentro a una gabbia, dentro a una gabbia. E per aprire la botola hai a disposizione una nota, un colore o una parola. Tutto il resto rimane una gabbia a catene e senza prova generale. Buona la prima, si dice, di chi perde, senza sognare chi vince. Quello che non c'è. Cercando un punto in comune fra me e là fuori, ho visto la casa di un vagabondo, ovviamente invisibile, ma presente dentro ogni fotografia del mondo. L'astensionista. Una responsabilità sospesa in nome di un vocabolario, fragore maligno innescato dal caso e dal vento. Un disastro vestito di bianco e proprio per questo estremista lurido e senza appartenenza. Una paura profumata rivelatasi assassina della giustizia. Queste le debolezze commesse da chi non ha diritto né per incarico né per aspirazione. Di tutti gli astensionisti, regalando a correnti seconde l'innesco della bomba che costituiscono. Ed ora per concludere, sfodero anche una poesia che non era in programma, e questa è un'anteprima mondiale, si può dire, perché questa è una poesia che si chiama Poesia Muta. E sono convinta che tutti voi la conoscete già, e vediamo un po' se l'esperimento riesce. Questo vuol dire che la poesia siete anche voi.